Musica Allora partita tirata, portata a casa solamente i rigori Qua partita uno a uno, molto equilibrio Qualche occasioni in più noi però Tutto sommato ci potrà fare Se avessimo vinto non sarebbe stato rubato No, però alla fine abbiamo trovato a casa Adesso c'è solo la finale Siamo stati chiamati all'ultimo Ci abbiamo provato Avete colto l'occasione Adesso con i dritti in zona dura Già li conosciamo, ci abbiamo già giocato La finale è sempre una partita Partita sicca Sica migliore, speriamo di no In questo caso Ciao Ciao Dio Un commento Oggi abbiamo giocato anche abbastanza bene Sfortunati con due tre tiri, due pali Però loro si chiudevano bene su stati bravi Onore anche agli avversari Certo, certo Soprattutto fisicamente Molto, molto Noi quasi non ci muoviamo più ormai Più presenti Vabbè dai però Ce l'abbiamo fatto Il prodotto l'ho portato a casa Ora in finale Non si sa mai Speriamo Ci proveremo Alla prossima Ciao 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 Ciao